Musica Bella ragazzi e benvenuti in questo nuovo video su GTA 5 In questo video andremo a combattere contro le 5 stelle Olè iniziano le feste Siamo con i miei due amici Foggy e Davi Robbia Bella Anche te Robbi saluta se vuoi Bella Davi Robbia quello che c'è sempre E oggi ci divertiremo a fronteggiare la polizia La polizia Oh ma voi ce l'avete le stelle? Io no Si io ho due stelle Io no Io c'ho Fido sto sperando come stanno Oh ma le nostre voci si sentono nel video giusto Bacca? Certo Robbi dillo dillo pure coglioni Il bello è che lo dici nel video E a me Ma che parli al pezzo? Dai quant'è che arriva la polizia? Che scemo Robbi Via Ale Via Scusa Eccoli I bastardi Dai ho fatto Allora Eh ho fatto Faccio questo video per Iniziare una lunga serie su GTA Faremo Eh si dividerà in Gare malate Che questi due qua Eh Me le faranno trovare Le gare malate Ne è giusto Sì Io non ce li ho ancora però fa niente Le troveranno loro due E faremo le gare malate E poi faremo In GTA Eh La Free mode Faremo Ste cose Ste cazzate qua Ok Metto una mina raga Così Oh L'elicottero Robbi attento Andiamo su Su Merda No Vacca Quelli li erano per i poliziotti Non per i poliziotti Coglioni Robbi salite Mi avete già fatto morire Coglioni Aia Oh io c'ho un buco in fronte Comunque Eh vabbè Che devi fare Robbi sei prima quando hai sparato quel bazooka? Mi hai trapassato Mi hai trapassato Distruggete l'elicottero Distrutto vacca Sono caduto Quasi quasi Mi sono salvato Ma non c'è la polizia Eccola lì No no Non mi fa sconfiggere la polizia La polizia Eccola qua La polizia Oh mi sto lucendo Mastardi Robbi Robbi Guarda Alla Agbar Merda Vacca Arriva Coglioni Mori Robbi No sono caduto Sei morto No C'è un pelo di vita Oh tenete le 5 Le stelle Le 4 stelle Vai Robbi No io sto per morire Vi dico solo questo No mi sto sparando pure me Bastardi In bocca Tieni Tieni Troiole Foggi ma sei fermo Io c'ho la polizia e faccio i gesti tipo E loro non mi sparano No No Guarda Robbi Sei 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 Vai vai Uno che ha giusto il sole E' a festeggiare 4 stelle Abbiamo Dai Hola Bitch Oh Fuochi d'artificio No Ehi sono io Sono io Alec No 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 forse si No Alec Troppo bella Oh no Oh no Boom Oh no C'è No no Dovete venire No no Guardate Veloce Vi prego Vi prego Venite Muovetevi E Ale Tutto a fuoco E ci sto andando anch'io No Ciao Ale Fide Con l'acqua Si respa Si respa Oh Merde Ah merde Brute merde Sei morto ancora Comunque Ecco Saranno così Questi Video qua Troppo belli Cazzeggio Puro Cazzeggio Puro Ma anche Gare malate Guarda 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 Magari Anche Anche Ma tutto C'è Boom Ricordiamo Ricordiamo che noi siamo 3 pro di GTA 5 I pro I pro Ah io sono morto cacchio E anche io Quante stelle avete voi caglia Ma Ora 3 No dobbiamo arrivare Robby aiuto Firestar Sì ma io ho ucciso 3 poliziotti Oh troviamo il camion della polizia Eccolo eccolo Ha blindato Ah questo qua No io sparo dietro Oh bacca tu qui Ah ok Tu spari No no ti guidi te Ale Io non c'ho No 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 dai guida Qualcuno che guidi Dai Robby vai a guidare Ma va No No mi hanno usato Bacca Robby guida cazzo No Vabbè guido io Vai vai Robby vienimi a prendere Oh madonna non parte No no che si vanno a fiamma Sì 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 Oh aspettare No no Andiamo a prendere Ale Mi stanno ammazzando Io c'ho qua la polizia mi stanno ammazzando Non mi investi Scusa Bacca coprimi Sali Mi stanno ammazzando Robby Sì ma Potevi salire Eh vabbè Eh non mi faccio salire No Ma hanno bucato Eh vabbè Robby Vieni qua Robby Direi che è meglio cambiarla Perché No Robby aspetta un attimo Robby sei tu di giusto Ah vieni qua Robby all'aeroporto Eh sì Carichiamo su Ale Vai te guida Vai ha preso il pilota Guida No Cazzo vai Robby Vai Oh no Barco 2 No no Barco schifo C'è la cosa Granate Guardate come faccio a guidare No qua c'è da divertirti sto video Chiun che lo guarda non si pentirà Vero No No è troppo figo però Oh raga c'è un altro Vai vai Ah ma cosa fa Ale tu guidi eh Tu guidi Vai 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 salite salite però Vai Aspetta Eh ma aspettami no Dai Robby dai Non sale No aspetta Dai Vai La banda dei tre sfigati No raga Robby mettimi il pulchino Vai raga No non c'è più vita Non c'è più vita Chiudi il portendone Robby Chiudi la portiera Robby Mi stanno facendo fuori Te l'ho chiusa non dovrebbe Cacchio Ma io sto sparando come un dannato Oh raga prendiamo il titan Non ci sariamo tutti Ma che dai Oh qualcuno mi deve mettere Il cosa all'aeroporto però Ok ce l'ho Vai le faccio esplodere Oh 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 Posto di blocco Posto di blocco Ci penso io Fermo che gli faccio esplodere Ormai Oh Porco due che casino Oh raga Quattro stelle Ancora E vabbè ci muovono Arriveremo alle 5 Arriveremo ci arriveremo Alle 5 Sì Vai 5 Ho 5 stelle Grazie Anche io Anche io Oh come faccio a recuperare vita Mangiando lo snack Adesso dovrebbe essere Vai c'è tanti snack Vai ho mangiato il cibo Ho mangiato il cibo Vada Oh c'è sta pola Oh non mi fa più andare avanti questo Ma ti levi No vabbè Ho lanciato una bomba adesiva Lo farò esplodere Ok a questo qua Vai Poi Questo si che sta No Robby Non far esplodere No Robby Robby aspetta Aspettami Sono uscito No Sono lì Vai vai Ho caduto anch'io Fermo Fermati Amunim Vai vai Ma che cazzo No Bacca non ho più lo sportello Adesso muore di sicuro Alla Oh raga io provo a sparare No no Foggy pensa Pensa guidare Vada la salta Saltiamo nel robo Il tuo compito è quello Ah io sono guidato Renato L'esperto Io c'ho un pelo di vita Vai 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 S'è dentro Ok lì non c'era anche il buzzard Quindi andiamo al titan Oh guido io il titan Non prendiamo l'aereo Ci ripariamo in un hangar Mettiamo No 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 Prendiamo il titan Così finiamo l'episodio Fuga adesso eh Siamo arrivati a 5 E ora dobbiamo fare la fuga Raga chi guida Io io Ok Oh raga veloce però Vai veloci No ma dove vado E' un ammazzato E' di qua un po' Porca Vacca no Non va Non va A me mi hai ucciso te Con l'elica Bakuz Bakuz Siamo lontana L'unico superstite Via ma non c'è neanche un poliziotto Via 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 Non va E vacca Oh merda No No Brutta merda No Mamma mia Missile Ricerca Bomba Ragazzi Mi dovevo lanciare Vabbè ragazzi Spero che Questo episodio Vi sia piaciuto Questa Questo Primo episodio Di una grande serie Con i miei due amici Davi Robbi E Foggi Che vi salutano Grazie E niente Io vi saluto Lasciate come sempre Un like Arriviamo a 15 like Speciali E niente Io vi saluto Vi ringrazio E A voi studio No Scusate Ma 100.000 like Bella raga Allora Dalbi Dalbi akbar And So I Grazie a tutti